Sì, per me è un orgoglio perché l'hanno indossata giocatori importanti. L'ha reddito da un giocatore importante che purtroppo abbiamo perso che è Gonzalo e spero di poter morare la pace come ha fatto lui e il suo giocatore c'è il suo. Un altro applauso per Davide Astori, il capitano. Un altro applauso per Davide Astori. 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 Un altro applauso per Davide Astori.